Grazie! Più o meno, non capiva la bellezza di questa melodia italiana. Bob Dylan mi piaceva. Bob Dylan. Bob Dylan c'era. Questo era un Made in Italy e grazie a Dio ti ha portato fortuna. Acqua di mare, Romina, Power. La mia prima canzone di successo. Grazie, grazie. Ah, sei tornato? Maestro, posso dire una cosa? C'ho una... Ma sono 24 violisti. Io non sento una nota. Potresti fargli fare... Solo loro. Do you understand what they say? Do you understand what they say? No? The last chorus from Acqua di mare. Only violins. Siete bravi, però non si sente. E io mi devo godere questo momento. No, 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 no. No, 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 no. Senti, c'è una canzone cantata da Frank Sinatra e sua figlia Nancy, io ti proporrei di cantarla adesso insieme a me in Italia e questa è la differenza, qualche stupido ti ama, vuoi sederti? Sì, sì, sediamoci qua, ci sediamo, dai, vai maestro! It's something stupid, something stupid, I love you, Dio, Dio bravo, bravo, io voglio dire in italiano anche, è molto bello in italiano ma adesso facciamo una canzone, Half in English and Half in Italia, era l'Eurofestival 1976 ed è stato un boom dappertutto anche qui in Germania, non era il 1800, no, no, 900, 900, ok, te la ricordi? Eoc, thank you, we'll live it all again, bye! Grazie! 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 Sono in due, in due, c'è tanto, sono pochi, se vivessi di nuovo. Che succederebbe? Se vivessi di nuovo. Io te sempre risceglierei. Oh, oh, oh Oh, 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 oh bravo maestro, ragazzi siete pronti eh? hai un buon gusto eh? bravo, maestro al televisivo Paoletti io ando piano un'uomo con un'orchestra buon'orchestra un'uomo con un'orchestra e liberi I always come back, don't worry Maestro, sei pronto? Thank you, 2%